Io, per esempio, sono a tal punto schiavo del mio talento che non ho più il coraggio di farne uso per timore di averlo perso. Sono poi così schiavo del mio nome da non osare quasi scrivere una riga per paura di arrecargli danno. E quando infine sopravviene la depressione, sono schiavo anche di quella. Il mio più grande desiderio diventa quello di trattenerla. Il mio più grande piacere è sentire che il mio unico valore stava in ciò che credo di aver perduto. La capacità di spremere bellezza dalla mia disperazione, dal mio disgusto e dalle mie debolezze. Con gioia amara voglio vedere le mie case crollare e me stesso sepolto nell'oblio. Ma la depressione ha 7 scatole e nella 7ª sono riposti un coltello, una lametta da barba, un veleno, un'acqua profonda e un salto da una grande altezza. Finisco per essere schiavo di tutti questi strumenti di morte. Mi seguono come cani, o sono io a seguirli come un cane. E mi pare di capire che il suicidio è l'unica prova della libertà umana.